Mi volete fare? Mi volete leggere la mano? Tutta! Mi voglio leggere, tutta! Mi dicete così? Che mi fate sparpeggiare? Oh, donna Cunce! Ho ripetuto, da dove sto? Ma che faccio male un caffo? Ma non ho vero che sto parlando così no? Ma cazzo! Non lo sei trovato tu? Dove avevamo rimaste?